10 5 100 Imposta a destra 2 Subito in ritardo A sinistra 2 gire Tieni In destra 3 più Tieni Spiera a sinistra A per destra 3 più Tieni E subito anticipa a sinistra 3 più Apre destra E in tornante Sinistro Chiude A per destra 4 più Tieni In sinistra 5 In destra 5 Tieni E sinistra 3 più Più Vai 20 E destra 5 Apre E diventa 4 dentro Per sinistra 5 Tieni Vai Per destra 4 più Vai In ritardo In ritardo In ritardo a poco Destra 3 Lunga Tieni E in posta Tornante destro E in posta Sinistra 2 dentro Vai 2 dentro Vai E destra Sinistra Veloce Veloce 30 E in posta Destra 3 Tieni Subito Sinistra 2 più Dentro Vai 2 più Dentro Apri Vai 20 Vai Apri Destra 5 E dopo Inizio Muro Destra 3 Meno Tieni Vai Subito Sinistra 2 Dentro Tieni In destra 6 Apri 70 E sinistra 5 Lunga Lunga Vai E al Palo Rosso Sinistra 4 Meno Meno Dentro 50 E destra 6 Per destra 3 Più Apri Lunga Vai 150 Ed estra 4 Più Vai 40 Ed estra 5 Lunga In spiera Sinistra E in posta Sinistra 3 Meno 3 Meno 20 Ed estra 5 Meno Bravissimo Tieni Sinistra Ed estra 3 Più Anticipa Sinistra 4 Vai 50 E sinistra 3 Dentro Non fuori E fiera Destra 6 Vai 50 Apri E ritarda Imposta Destra 3 Lunga Vai 30 E in posta E sacrifica Destra 4 Staccato Ma a sinistro E sinistra 5 Tieni Subito Destra 5 30 Sinistra Sinistra 3 Più Dentro Tieni Poco E in posta Tornante Destro 50 E ritarda Poco Sinistra 3 Più Vai 2 2 Sotto Anticipa Sinistra 5 Meno Subito Destra 5 Lunga Lunga 30 E sinistra 4 Meno Dentro Vai 4 Meno Dentro Vai Per Destra Sinistra 5 Tieni Stacca Destra 2 Vai Anticipa Sinistra 3 Più Vai 3 Più Vai Vai Apri Sinistra Destra Pieno 80 E in posta Sinistra 5 Meno 30 E inizio Il rail Sinistra 3 Meno Gira Lunga Lunga Tieni Dentro E destra 5 Dentro Apre Vai In destra 3 Più Lunga Dentro 20 Tieni Sinistra 5 Meno Subito Destra 4 Meno Dentro 4 Meno Dentro 50 E ritarda Poco Sinistra 2 Più Più Per destra 2 Chiude 2 Chiude In sinistra 5 Più Vai Albivio Ritarda Sinistra 2 Più Vai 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 Secondo In sinistra 6 In sinistra 6 In sinistra 5 In sinistra 5 Meno Tieni Sconnesse In uscita In destra 4 Più Subito Destra 3 Non tagliare In sinistra 2 Più 2 Più Per destra 4 Lunga Tieni In sinistra 5 Sul Dosso E taglia Destra 5 Piena In sinistra 4 Più Tieni Per Inizio Rail Destra 4 Più Più Vai Bravo Marco Bravo Bravo